BELLA A TUTTI RAGAZI E BEN RITROVATI IN QUESTO NUVO VIDEO Come sempre sono i compagnia di Shark13 Ciao Ciao E oggi siamo qui cari ragazzi In questo nuovo gioco dove bisogna prendersi a schiaffi E vincerà chi rimarrà per ultimo sulla piattaforma Ok ragazzi, siete pronti per questo nuovo gioco? Sii Andiamo Ok Shark Rosso, blu Blu Pillola rossa, pillola blu Blu, blu, blu Amore blu Ok qui non c'è nessuno a parte Giallo Ah tu hai fatto contro me Vieni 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 qua, vieni qua Aiuto Te la do per buona, te la do per buona Vai aspetta voglio anch'io, andiamo su quello rossa, aspettami Ok dai Aspetta eh Eccomi, andiamo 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 rosso Dove sono? No non è possibile Ma quello che c'è, la mano del graby look No Ok, andiamo all'attacco Eh non è possibile Non è possibile Non è possibile Se ne è volto Certo, guarda, c'hanno proprio il guantone gigantesco di Pepe Lucio Dove sei? Non c'è nessuno di Monzio Ma c'hai andato nel rosso? No nel rosso, nel rosso ci sono molte più persone E anche io Solo che questi c'hanno dei siruri, non c'hanno dei guanti Vieni qua, vieni Vieni qua, vieni No, questo come ha fatto a mettere questo muro? Guarda, guarda, gli gonzo tutti gli gonzo No! Sei morto Chi è? Ah, forse il muro viene per cazzo a tutti Secondo No, vabbè, non è possibile Io appena entro già muoio Ok, andiamo all'attacco Dove siete? Dove siete? Dove siete? Giusto dove c'è il muro Ah, mi sa che bisogna l'acqua Ma che sei morto? Sì, perché con colpo mi ammazzano Con colpo mi buttano fuori Io perché prendo quelli con i super guantoni Ciao, Liz Già, ma altri odi Non sono stato, io te lo giuro È perché devi accumulare punti Ah, anche a me mi hanno buttato Più accumuli punti e più c'è la possibilità di guadagnare Guarda... Ah, ma chi era questo il camion? Mi ha buttato lì sotto Quindi qua a me mi ha buttato lì sotto Ma chi era? Sono magari le difficoltà che poi ci sono in questo gioco Come il muro Ah, ciao Vabbè, vabbè, vabbè Vabbè, invece questi quanti sono un po' scamorsi sono Sì, ma infatti Però noi non stiamo ancora andati Aiuto, non c'è quello Non lo so Vieni qua, ti distruggo No Quello c'è, il guanto più potente Ah, il muro Il muro Io non ho Wow, ha fuggito E io non ho Vieni qua Vieni Sì, ha laggato Maviglio Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua, vieni qua Sì, ha laggato Vieni là sotto 15 Ragazzi Cosa c'è lì E sei andato nel rosso Sì Sempre nel rosso Un è venuto col campion E gl'ho schierato Che c'è qui In holfa sto curioso anch'io Ma che c'è stop Che come sei morto? a che ne so, sali lì sopra e muori non l'ho capito eh anch'io aspetta voglio andare curiosa un attimo eh vieni, non menarmi era quella l'intenzione dai oh non mi hai buttato no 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 aspetta che cazzo n'era? e quando butti giù qualcuno fa musichetta a me non me la fa dove sei? oh che si vuole vendicare no rivincita vieni qua ti distruggo questo c'è quanto potente c'ha vieni qua vieni vieni qua addio io non stavo lottando però andiamo sulla mia tua forma grande andiamo sta trovando tutto qualcosa sta arrivando anche io vedi dalle spalle mentre non sono a combattere fai così capito? capito? no aiuto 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 non mi aspetta nooo io invece sono sopravvissuto addio itz ma ho fregato addio itz è arrivata all'attacco no no che c'è scritto? ah non ho capito cos'è questo lei? mi da qualcosa? no non mi da niente ok andiamo alle spalle alle spalle ah uno mi ha ghiacciolato ma questi hanno dei guanti potentissimi nooo chi è stato? eh io ero già morto che è? ria andiamo all'attacco dove sei? andiamo a quelli più debole a quelli più debole quelli con i guanti di gianchi tu sei più debole tu sei più debole ahhh vuota vuota vuota! no no ma chi è che mi mira con questo mega guantone rendiamo rendiamo all'attacco ahhh uuh da questo no che cos'è sto a fare? no lo so buatatatatatatatatat! buatatatatatata noapan ma come fanno a prendermi essa ti hanno buttato? Uhhhh ahhh mi hanno buttato Uhhh oooh quelle il pedo E' fortuna No ma questo Due volte non mi hanno buttato all'angolo Mi sono salvato non ci credo Oh siamo rimasti in pochi La catena che sta c'è da catena? No niente Ti ho buttato io Ma che mi hai buttato tu? C'hai quanto scamorso Tu quanti punti hai? Già il 42 No il ghiaccio A me quello mi ha fregato un sacco di volte No il ghiaccio E' potentissimo Chi è questo col ghiaccio? E' lui Qual è quello col ghiaccio? Coggio Brucia Mi ha salvato il muro lo sai No questo c'è il guanto potentissimo Quello grigio Quello grigio C'è il guanto potentissimo Oh mio dio Ciao ciao Sto quanto è proprio scamorso comunque Questo è il 45 Te lo puoi prendere Che è successo? Non lo so E' bisogna avere pazienza Facciamo combattere con i due Fra loro Oh non c'è più nessuno Oh c'è quello Il guanto rosso Cavolo aiuto Mamma mia il guanto rosso quanto è potente Un colpo ti buttali fuori Però non so se è anche a livello di Ma che cos'è sta cosa di tiappare? E' quello che dice che è una scamorsa C'è pure la velocità No qui sono troppi corti Guarda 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 Un colpo mi buttalo fuori Ma che cos'è? Ah! No quello rosso mi ha mandato in Giappone Sì Sì quello rosso è potentissimo Ecco l'aiuto Guarda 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 No è Mamma mia Sì va bene Ma non si può Vive con lui Ma ti faccio vedere come funziona Dove sta? Dove sta? Dove? Dove? Vieni qua Vieni ti distruggo Vieni qua E' come ti va sacro Che ti ha buttato? No quello col guanto rosso Allora Shaq E qui dobbiamo fare Gioco di squadra Gioco di squadra Unione fa la forza Andiamo a ucciderli Aiuto Ah mi ha buttato Entro io Eci te No il ghiaccio Maledizione E il ghiaccio è anche potente Quello c'ha E' quello il guanto azzurro Che c'è il ghiaccio E' potente quello sì No gioco di squadra Hai detto Dai Questo rosso Eccolo Ah mi ha ucciso No aiuto Aiuto Aspetta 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 Oh oh Come hai fatto No no Hai detto Il gioco di squadra Ah ma non ti sombra Ma tu mi fai Questo questo grigio E' questo grigio Mannaggia Do sta Non lo vedo Non lo vedo No E' questo blu Che ti fa il ghiaccio Eh io sono morto No guarda che potenza E va bene ragazzi Se il video vi è piaciuto Lasciate un bel pollicione in su E ricordatevi di iscrivervi Al nostro canale Ciao ragazzi Ciao Allora Sanni Emo ti spiego Come si fa Emo ti spiego Emo ti spiego Emo ti spiego